Le cantimpadile, profane et liturgique corse, appartient au corpus polyvocal populaire de tradition orale. Les praticiens emploient indifféremment le terme de chanter une padille et chanter en padille, car ce chant désigne simultanément une forme musicale et une technique. Les langues du répertoire profane et liturgique, le corse, parfois toscanisé, le sarde, le latin et le grec sont autant de traces des nombreuses civilisations méditerranéennes qui ont traversé la Corse ou y ont séjourné depuis des siècles. Ainsi, le vers se diffère selon les lieux et les individus. Aujourd'hui, seuls les vers si profanes de Rouge et d'Orez sont régulièrement et spontanément exécutés. Ceux de Serman et de Taille sont tombés dans l'oubli. Quant aux vers liturgiques, ceux de Rouge et de Serman sont encore interprétés lors des offices. Parce qu'ils sont encore complets, ils constituent désormais la matrice du répertoire interprété par les praticiens non confrères et les praticiens confrères. Guarda, per me ci cogliamo io a Madrid vivia un Montello, messo in piazza, accanto a questo si può fare una massa di, come si può permettere, parecchie libertà. Ce qui permet de différencier les vers selon les micro-régions dépend de l'articulation interne du phrasé. De la même façon que le mouvement du texte se calque sur celui de la musique, la morphologie de la langue et les mots eux-mêmes décident des cadences, des syncopes ou du continuum. Le son initial lancé par la seconde doit être parfait puisque celle-ci définit dans quel espace approximatif vont intervenir les autres voix. L'entrée des voix ne se fait pas de manière synchrone sur le pied d'une syllabe, mais à l'intérieur de la fréquence du son précédent. C'est cela qui provoque des échos au lieu d'unissons et d'octaves absolument simultanés. Perché ognuno si sta all'astro, ma chi porta avanti come voglio, è la seconda. Ma io già non dico mica che c'è una voce che comanda, dico c'è una voce che lancia o canta. Se non c'era la seconda ci saremmo perso. La seconda è la può giocare assai. Tante sospese uasso assai meno, benché lo sia comunque libero, ma c'è comunque un quadro a rispettare.
c'ha appena più, diremo, libertà che l'uomo, perché è la fiorisce. Adesso io che la sapienza mi imbellisce per finisce un campo, tutti insieme. Rouge est le village où Félix Quilici a effectué en 1948 les premières collectes de contes in padiel pour la Bibliothèque nationale de France. Le bar de Rouge réunit aujourd'hui des praticiens originaires du village et d'autres régions de l'île qui improvisent des padiels. Chaque exécution est une version à la fois toujours pareille et différente qui consacre la liberté des praticiens et soumettent en permanence le conte in padiel à la recréation. L'œil, l'oreille et la bouche fonctionnent en interaction permanente car les praticiens ne connaissent pas ou ne veulent pas utiliser les repères de la musique savante, le métronome, le diapason, la partition et le chef de chœur. Ce code de réalisation intériorisé et respecté exige une certaine complicité et requiert une grande maîtrise vocale. J'ai infusé dedans, j'écoutais, ça m'intéressait, et j'ai appris à l'oreille, comme beaucoup de chants, comme beaucoup de choses de l'époque, quoi. On n'apprenait pas vraiment avec des professeurs ou des directeurs ou des chefs d'orchestre dans le chant, quoi. On n'avait pas de directeur. Il y avait une voix peut-être plus expérimentée qui menait les autres, mais il n'y avait pas vraiment une école de chant. Ma per me è stata fatta naturalmente, questo che da parte della mamma, da parte della mamma, i mozzi cantavano tutti. E poi c'è un aiuto che da dentro l'orecchia e dunque dopo ci sono state le veglie, quando
in casa di me, che in queste case di paesani, e poi ci sono state le viste padronali, e viste nel cantone, ci sono state le fiere, e poi c'era una piazza lontana, dove ci scontravamo e ci provavamo, con questi giorni cercavamo a provare di granticchia, e piano piano si può dire, gli anziani hanno inteso e ci hanno dato e ci hanno obbligato, quasi a cantare a mezz'aria. Et c'est vrai pour le chant religieux ou profane, pour tout du quotidien. Io, comme ça. io so che la prima volta cantavo con 3 amici in paese, cantavamo a lontano, e parlato con uno così, dice Annunda, e poi a Montoata ha detto domenica voglio vivere qua su in 10 e voglio sempre cantare. Come noi gli era un affare, abbiamo un culo angoscia e faccio che sa domenica, sa famosa domenica, siamo cullati con la paura e ci hanno sciaccato una guidata e a me prima mi ha detto a te. E poi era in una certa maniera è stata una riconoscenza di vecchi per darci la piazza dopo, che dopo è stata nostra per impiazzare. Donc c'était vraiment les anciens qui donnaient le moment de chanter. Là où on était prêt à chanter, c'est eux qui donnaient le moment. Tu te sentais prêt quand ils disaient maintenant à toi. Nemmeno mi sentiva pronto, ma il fatto che la mia mandessero ho capito che forse era pronto, dunque senza cercare io mi pareva non cantava mica tanto, ma per lui cantava, e dunque mi hanno detto canta, dunque di un momento l'occasione di cantare. E dunque, se passando gli stessi affari in Rusio, con Gian Santo Rocchi, per la Bagliella, eravamo un caffè, e c'è paesani che abbiamo detto a Gian Santo, e lui canta, e la famiglia di Garfucci, dunque le famiglie ci si conoscevano. E mi ricordo ad esempio quando Gian Santo mi ha detto, mettendo la mano alla spalla, pare che tu canta anche tu. Io credo che un mogole non che sia in piano. Da paura perché a me Gian Santo mi impressionava, per me era un maestro. E ha detto allora, tocca a te. E poi io che fa a finire il canto, nella strinta, ha detto allora, vedi, ha già fatta, no? Va. Dunque il Mozzi è stata per la messa e Gian Santo è stato più per la Bagliella, in caffè con Sono Rusi. Et est-ce que tu as appris quelle voix as-tu apprises d'abord? Est-ce que tu as appris les voix séparément ou pas? Ou est-ce qu'on t'a mis tout de suite dans une des 3 voix? Io faceva, quando eravamo soli, faceva la seconda, cercavo, ma ho fatto assai terza. Faceva assai più terza io che seconda. E poi mi sono teso meglio in seconda e dunque ho scelto mostravo, ma provavo, io cercavo tutto. Io so che mi sentiva meglio in seconda e terza, ma per esempio in basso non mi sentiva manca appena, non mica una voce di basso. Un faccio, un posso io a farlo, non so mica una voce di basso, comunque è vero che nella mica che mi appassionava più. Il più che ho fatto, più giovane era la terza. Dopo sono giunta alla seconda e forse dopo mi andava forse meglio. Non so mica perché mi ero lanciato un'altra alla terza o perché forse ne mancavo, non so mica, c'è parecchie ragioni che hanno fatto che mi sono data la terza più che la seconda perché contro me oggi la terza ce n'era mica abbastanza e ho scelto forse quella che può aiutare a cantare. La difficoltà per me era da imparare i versi perché non sono lunghi, quando sia o Gloria o Gredo sono pezzi lunghi e parole che sono più in lungura, allora che all'opposto di Ughirie per esempio che è corto. Dunque è vero che ci voleva imparare, dunque mi stesso tempo a ridane perché anche se c'è una musica ma c'è la ridane appena le parole perché noi conosciamo, si può dire a mente, le parole, dunque è stata più difficile da imparare le parole che il verso, bon, la tecnica era la stessa che la Bagliella, dunque non ci scambiavamo mica assai, forse che i versi da Rosa e Sermone per esempio non erano più gli stessi,
Dunque, per esempio, a tenere conto di quelli che canta. Se era Ion Santoro, che non vogliamo mica accompagnare, come se era Pedro Francesco Mariani o Andrea Gelfucci, questi c'erano zii cantavano. C'è parecchi scambiamenti da un canto all'altro, non c'è manca appena la stessa musica, è vero che c'è dunque c'è ridane e poi stessa voce mette appena di se stesso, dunque in più di rivuccate, ci sono rivuccate, ma ora c'è la sensibilità di ognuno che porterà qualcosa o no. E faccio che dunque gli stesso verso ne può sottostare secondo le persone. Non sarà mai la stessa agobia di ognuno, non può mica essere, è impossibile. Le rivuccate sono mica le stesse, le persone mica le stesse, la sensibilità è mica la stessa, faccio che tutto questo cambia. E automaticamente può cambiare o scambiare, perché Faruccio non è lo stesso campo. Non abbiamo mica parlato, siamo nati dentro, sentendo sempre cantare, Bagliella, ma l'abbiamo parlata così, senza aver bisogno di andare a scuola di Bagliella come immaginavamo, ma tanto non era mica lo stesso. Poi in paese di Rusio tutto il mondo cantava, e poi la Bagliella, per un sì o per un no cantavano la Bagliella. Stavo veramente. Noi ancora senza prestarci, come si dice, attenzione, la sentiamo e si registrava e così che ne abbiamo parlato. No? C'est-à-dire qu'en fait, c'est d'abord l'oreille qui enregistre, bien avant les cordes vocales qui chantent. Oui, è così. È la reccia che si registrava, quando eravamo lì sentiamo cantare così in chiesa, a Messa in Pagliella o Vore, Baglielle. Registravamo, si può dire che non ci facciamo manco attenzione, ma sentiamo e registravamo, senza volerla, è così che dobbiamo imparare. Et le moment où tu es passé de l'écoute au chant toi-même, comment ça s'est fait? Tu t'en souviens? Si è fatta senza, così, naturalmente. Sì, io ero avuto tanto, non lo so, 12 anni o 13 anni ho cominciato a cantare Bagliella così tra di noi, tra i giovani di a metà qua, c'era un Borro Rosso, ho cominciato così a cantare Bagliella tra di noi, tra di Sidigli, e poi ci impuliamo i più grandi. No? Et la messe à quel âge la première La fois? messa è la stessa, quando eravamo in chiesa. Dai, ci facevano cullare, cullavamo, no, anche se non cantavamo mica troppo al principio, no, sentiamo, dopo piano piano, ma ci siamo messi a cantare anche noi, c'era la voglia di voler cantare, era la passione. Et dans ta famille, qui est-ce qui chantait? Da me cantavano tutti. Cantavamo, mio padre cantava, mio cantava, mio zio, mio zio di Roma, cantavano mica Bagliella, ma cantavano, tutto il mondo cantava. La parte di mio amo, i fratelli di mio padre cantavano tutti, erano tutti appassionati a un canto, il maschio e il femmina. Ecco. Et toi, Doumé? Allora io, non era mica veramente un paese dove si cantava specialmente a Bagliella e cantava, ma a Bagliella io l'ho imparata giustamente con elli. Io dunque in paese in Lano, a Gesù venire da Zitello, quando li univano Rosinchi, che lo si aveva vista o a farsi una magnata in paese da noi. In casa di me, che era mamma tenia l'osteria qua, e non si sentiva che canto, ma canto di Bagliella più che canti giustamente. E io era creatura più giovane che Luigi Filippo, perché c'è a Cavia, che era, questi sono souvenir che non saranno più, a Cavia che era chinato a sera, di stadina, ma non c'era, e più bella sentiamo gli unghie e vetture, stavamo a sentire, e gli unghie erano Rosinchi.
io dando, quando sentia che gli ogni rosinca là, sapeva che a essere la festa, a essere la mamma faceva, lui diceva. E allora più bella mi rizzava e stava sentata alla porta, che erano paglielle tutta la nottata, si mangiava e si via e paglielle. E tanto io cantavo anche, era sempre giù, ma era un affare che mi restava. E a mane, giusto, quando se ne andavano, mi fermavano a fare un suono in orecchie, non riescevo più a addormentarmi da suono, vero, da suono che io mi piace a urme. E questa che mi ha dato la volontà di cantare la Badilla. E dopo di sicuro poi ho cominciato a cantare come le giovani, poi ho cantato con Lasti, Wabo, John Santo, con tutti. E mi piaceva fare a terza perché ecco che mi è venuta la passione a Badilla. Dopo è una passione che... Una volta che c'è la passione... come la droga. A oggi è meglio che la droga, no? È una passione. È un affare che non ti passa mai più. Che lavori. Ma neanche fighi maturi. Io ho avuto chance di essere dentro da giù. E gli stessi affari, in quello in paese, in Santa Regi, tutti si sente cantare. E lì qui siamo muovi, sono stati questi gusti. E di nuovo, gli stessi affari, aprendo la rete, stando assente. Ma io ho praticato da desiderio in noi, tanto mi facevano la terza. Oggi è più alta che ho. E poi abbiamo avuto, noi una generazione che abbiamo avuto in noi l'aiuto di Ischi e di tutto ciò che vogliamo stare assente. Quando c'era qualcosa che ci piaceva, una riuccata che ci piaceva, o arrivare nella rete, stare assente per quello fare stesso, di dare cantaore, così, ci sa fare la passione, anche di tutte le maniere di cantare, che sia la messa o la pagliella, piano piano, stando assente, praticando. Imparato. Et tu chantes beaucoup de messes? Assai. E questa è di nuovo. Ce ne assai che conoscono, ma c'è pochi che si dispiacciono per cantare. Sono sempre le stesse squadre che si ritrovano addirittura anche per cantare. Che sia in piedi, che sia. Ecco. Si canta assai più interi che. Per disgrazia si canta più interi che matrimoni e battesimi. Ma io ne cantiamo assai. Non so se non canteremo a messe all'anno. Una settantina di messe all'anno, cantiamo sicuro. Et vous, tous les trois, vous avez écouté les collectages qui ont été effectués par Quilci, Lade, Romer, ou bien vous avez préféré réinterpréter ce que vous entendiez interprété par des personnes vivantes? Io stato assente, cercato che la ricostruire, no, per via che c'erano i miei che cantavano tanto, un po' anche altri canti da altri versi, da altri luoghi. Non stavo assente, io non stavo assente. Ricordo quando ero a Naiaccio, come di Gala andavamo, quasi si può dire all'appiatto, o posso no, che stava assente. Versi come me, verso i Castiglioni. Cantavamo un po' viscono, andate a registrare. Tanto se vogliamo capire, se ripete e registrare. Ma eravamo via noi stessi. È roba nostra, mica. Io mica dopo. Quanto che gioco trovo io che tutti questi versi giustamente, per esempio verso i Castiglioni, che così sia veramente quasi perso. Sì. Spesso questo è perso. Ce n'è assai altro perché l'ho giusta sempre anch'io. È un peccato che nimmo pure
nostra volta di noi, come si pure mica va a fare qui, che so, mi barano versi mica per sempre, ma fa. Allora, abbiamo imparato a cantare da Giurillo, a 19 anni, quando volava a cantare a messa con il Moabo, i mozzi e i cugini, i Rocchi, e poi c'erano i Tiopisi che ci entrenavano tutti. E a 15 anni, quando abbiamo cominciato a cantare a messa, e piano piano da messa siamo passati ai baglielli, siamo passati ai terzetti e così come abbiamo imparato a cantare. Ho cominciato con a messa, in principio mi interessava più a messa perché da zitello a mia mamma che era una fervente cattolica andava a messa che mi faceva andare al catechismo e andava a cantare con il prete in chiesa e così che ho cominciato a cantare a messa. E poi più grande quando ho cominciato ad andare al caffè, a poi sul a fare le branghe, ho cominciato a cantare quella con le amiche, con quelli più piccoli che me, con quelli che cantavano. Le occasioni c'erano sovente, all'epoca c'era un mondo, un paese, di Statina soprattutto, dopo a cena ci ritrovavamo tutti in piazza a chiesa e c'era parecchie equipe che intonavano la pagliella, uno pigliava la prima seconda, l'altro pigliava l'altra stropata e l'altra equipe faceva l'ultima stropata e così durava questa si lamentava un'ora o ore di mano e si dipende dall'umore che abbiamo di portarla più lontano possibile. Alle fiere andavamo alle fiere di Francardo, andavamo alle fiere in Niolo, all'epoca c'era una merendella a Niolo che ci invitavano, volevamo cantare a messa e poi dopo continuavamo a partire la nottata e avevamo l'occasione, non mancavano mica. Andavamo a Sant'Alesio, è vero, andavamo a Sant'Alesio, andavamo tutte le feste dei paesi, andavamo a Sant'Agostino, andavamo a San Cervonio del Noi all'epoca. Poi il 9 giugno e facevamo la giornata qua su, prima a messa e poi a vedere a fontana. Eccoci come da. La mia famiglia cantava un babbo, cantavano tutti i mozzi da parte di babbo e da parte di mamma. Dunque era ben intonato, ben intorniato di gente che cantavano. E poi tutti appassionati. Avevamo un zio da parte di mamma che sapeva messa per cuore, che la possiamo messa ai morti, che la possiamo messa ai vivi, non aveva mica bisogno di libro, la cantava dal principio alla fine senza bisogno di leggere un libro a messa. E i terzetti di noi sapeva alla mente, non mancava mica l'occasione che uno cantassi. Ah, quelli che cantano facevano cercare di buono, cercare di non fare, cercare di non fare, c'è assai canti, non hanno più non da bere, non cercano di cantare mai ai tempi, non hanno più non da bere con le paglielle, con canti tradizionali, canti polifonici, ma a pagliella ho l'impressione che la si perde in più. C'è qualche gruppo di anziani che cantano. E poi pare che la voglia ripetere qualche gruppi giovani che mi pare che dice si provino e non riescono mica troppo male. Spero che la continuerà, che non lasceranno mica perdere questa tradizione perché a un avviso faceva partire della nostra cultura e non ci arriva mica da si perdesse. Ce sont souvent des gens qui ont disparu mais qui ont laissé un peu d'eux-mêmes dans ce chant. Et ces bars si particuliers de chaque région, je pense que c'est le kaléidoscope du canton paillé de la Corse. Et ça, il faut le respecter et il faut le garder. A tutte già molesce,